L'immagine di una piazza ampia con il monumento dedicato a Giannino Ancillotto spostato verso la strada e con la canaletta che scorre a ridosso degli alberi, così come l'ha voluta la precedente giunta Zaccariotto, non resterà uguale. Il sindaco di San Donà di Piave, Andrea Cereser, ha autorizzato l'installazione di strutture fisse in piazza Indipendenza per gli avventori dei 4 bar che gravitano attorno. Un secondo restyling che giunge dopo la decisione di rendere pedonabile un tratto di Corso Trentin. Tra non molto sarà completata la prima terrazza fissa adiacente al centro culturale Leonardo da Vinci, con le spese sostenute dal bar Tiffany che l'ha voluta per i propri clienti. Sicuramente ne faranno seguito delle altre in sostituzione degli ombrelloni aperti nella bella stagione da altri bar. Ma se il sindaco è d'accordo sulla trasformazione della fisionomia della piazza e del centro cittadino, in molti non lo sono affatto, a cominciare dai commercianti della zona pedonalizzata decisi a ricorrere al TAR per il ripristino della circolazione automobilistica. Non lo sono gli abitanti di Via Jesolo, sulla quale si è riversato il traffico deviato con un aumento esponenziale di inquinamento acustico ed atmosferico, così come non lo sono USL e i Vigili del Fuoco, che rispettivamente vedono i propri mezzi, ambulanze e autobotti, fare lunghi giri per le operazioni di soccorso, perdendo tempo prezioso. Non lo sono i comitati dei cittadini che si scagliano contro gli orribili gazebo in strada, vuoti 5 giorni su 7 e che fanno più miseria che bellezza. Se fossero state almeno casette in legno anziché i tendoni in plastica, l'impatto visivo sarebbe stato diverso. L'ultimo intervento del quale per il momento si vocifera soltanto è il tombinamento della canaletta che percorre tutto un lato della piazza che, secondo i progettisti, ricorda lo scorrere del vicino Piave e che invece adesso viene giudicata ricettacolo di foglie, carte e mozziconi di sigarette. E le polemiche sono solo all'inizio.